Corso e pubblico di Piccola Pascherina. Dai Miki! Dai Miki! Dai Miki! Ok Miki! Sì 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 sì! Ok! Ok! Stabilizza! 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 E' la parola! Ok! Ok! Sì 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 sì! Sì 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 sì! Ok! In side! Andarmi all'asso! Miki! Vieni in là! Ok! Vieni in là! Vieni in là! Scalica con l'edso! Scalica con l'edso! Vai lì! Dai Miki! Dai Miki! Dai Miki! Dai Miki! Ok! Ok! Dai Miki! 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 È bravo! E bravo! Vai! Mi dico il braccio! Mika! Mika! E bravo! Mika! Bravo! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!